Buongiorno piccioncini, ma non tanto proprio buongiorno, perché è molto grigio, molto nebuloso. È già tanto che non c'è né la pioggia né la neve. Però è molto freddo perché Siamo sotto zero. Esatto, e quindi ci vedete tipo Yeti, insomma. Tipo Yeti. Comunque buongiorno. Dal parcheggio dove abbiamo dormito, nella periferia della città di Suceava, vi ricordate? Vi avevamo detto che la raggiungevamo per fare tappa lì, per spezzare un minimo il viaggio, anche perché poi, come vi abbiamo sempre detto, fa buio molto presto e quindi abbiamo dormito in quella città che, pensate un po', udite, era la capitale della Moldavia. Sì, perché la Moldavia fino alla prima guerra mondiale, se non erro, era annessa come territorio alla Romania. Sempre in termini di bellezze architettoniche e culturali moldave, ci troviamo all'ennesimo monastero dipinto, che è forse quello più emblematico, almeno così vogliono le guide. A noi a primo acchito ci lascia un attimino così dubbiosi, perché siamo entrati nel monastero di Voronet, che è ovviamente, che ve lo dica fa, Patrimonio mondiale dell'umanità dell'UNESCO. quindi è iscritto anch'esso nelle liste, infatti c'è il simbolo fuori dell'UNESCO, e questo per i suoi notevoli dipinti, veramente è tutto coperto di dipinti nelle pareti esterne e in quelle interne. Ora entreremo nel monastero. Qui, come quello di ieri, il secondo, c'è da pagare un piccolo ingresso di 2 euro a testa per visitarlo. La facciata di là è per quello che vi dicevo che ci lascia un attimo perplessi, perché purtroppo la facciata dell'ingresso è molto rovinata, se non addirittura completamente cancellata, insomma, quindi è quasi bianca, mentre conservata in maniera, diciamo, eccellente, perché stanno all'aperto, considerate questo, è l'altra facciata, cioè questa alle nostre spalle. Però volevo dire che il primo monastero che abbiamo visto, in realtà, che è il meno importante di tutti, sì, d'altra parte è quello meglio conservato. Sì, infatti l'abbiamo vista questa cosa. Sì, lo diceva anche la guida che abbiamo letto, che è più piccolo, meglio conservato, e lì nel primo non c'è il biglietto, è quello di Moldovizza. Ora facciamo un giro all'interno della fortificazione, perché anche qui abbiamo una fortificazione esterna, e andiamo a scoprire quest'altro monastero. Degno di nota è questo affresco, che forse è il più importante di tutto il monastero, che è il Giudizio Universale. Copre tutta la facciata ed è ben conservato. Il cielo azzurro oggi proprio non si vuol far vedere. Siamo ripartiti, come potete ben vedere, e abbiamo fatto il pit stop al distributore per fare il pieno di diesel. Si conferma il prezzo più o meno simile alle altre zone, va dal 1,40 a 1,42, e quindi Charlie ha avuto il suo premio e quindi ha il suo bei 90 litri di serbatoio pieni. Così il cinesino può spingere senza problemi. Il premio non è solo per Charlie, ma è anche per il cinesino che ci portiamo là dietro, che pedala tutto il tempo, pedala la sera, pedala, e ci fa tanto calore. Abbiamo deciso di iniziare la ridiscesa della Romania, anche perché la salita non si poteva, perché sopra c'è l'Ucraina, quindi diciamo non vogliamo andare oltre a nord, e ci è venuta voglia un po' di temperature un pochino più miti. Speriamo di trovarle un pochino più a sud, ma vedremo. Quindi la prossima tappa sarà più o meno Bacău. Dovremo fare la spesa perché abbiamo il frigo vuoto. Il frigo è vuoto. Frigo vuoto significa che anche la pancia rimane vuota, e questa cosa non va bene. Non si pappa, e quindi con Fede ce lo ricordiamo sicuramente di fare la spesa. E poi appunto faremo pranzo lì in questa città, poi vedremo un po' le condizioni, perché stasera con questo cielo veramente tutto tappato farà buio anche prima, e non
probabilmente non viaggeremo oltre un certo orario. Mentre attraversiamo, ragazzi, questi paesini, vi faccio notare l'architettura del luogo. Ci sono questi tetti di lamiera, diciamo noi, però sono tipici e la maggior parte delle abitazioni ce l'hanno. Qui in Bucovina sono tutti smerlettati, non so come si dica, con delle guglie, e addirittura anche i pozzi, abbiamo notato, davanti casa hanno la struttura di legno tutta intarsiata e poi sono ricoperti da questi tetti particolari. Poi la strada è resa per fortuna colorata, visto il cielo grigio, da questi venditori ambulanti che hanno di tutto di più. Guardate, zucche, mele, cipolle, questo aglio appeso, patate in quantità. Poi i signori non ci sono e uno si domanda: ma come fai? I signori sono in casa, praticamente ti guardano dalla finestra di casa se uno si ferma con la macchina, oppure uno suona il clacson, e loro praticamente escono, così stanno comodamente al calduccio e riescano a vendere la mercanzia dei loro orti. Chilometro zero. Veramente, Tutti questi centri abitati, poi bisogna stare attenti al limite di velocità, 30 all'ora, comunque rispettano tutti il limite di velocità. Abbiamo trovato in alcuni punti anche delle pattuglie di polizia che rilevano la velocità, ma io non ho mai visto fermare nessuno per ora. Parlando con un signore rumeno che era un venditore di alcuni articoli, insomma, fatti a mano, souvenir, ci siamo messi a parlare perché il signore è stato 18 anni in Italia, quindi sapeva bene l'italiano. Ci ha detto, chiedendo informazioni così in generale, che in Romania la polizia è molto restrittiva, stanno molto attenti e quindi la popolazione lo sa. E comunque ci ha detto che a livello di guida gli automobilisti, così come chi guida i camion, mezzi pesanti, stanno molto attenti, sono molto rigorosi a rispettare le regole, perché la polizia, insomma, è tosta. Bello il paesaggio, vero? Ma che siamo tornati in Transilvania? Asfalto nuovo, ma comunque queste strade sono tenute molto bene, vero? Sì, stiamo facendo un lungo trasferimento e stiamo notando a distanza di settimane che comunque le strade in Romania hanno un bello stato di mantenimento, sono fatte bene, abbiamo trovato pochissime buche, giusto le strade quelle non secondarie, terziarie, quelle dei paesini più minuscoli. Sì. Addirittura ieri, quando abbiamo attraversato le montagne, eravamo in un posto sperduto e c'erano gli operai sotto la neve che levavano con la pala la neve dai fossi, roba che da noi non esiste, roba impensabile. Pausa pranzo, ragazzi, un risottino caldo che ci vuole perché le temperature sono sempre rigide. Ci siamo fermati lungo il percorso e facciamo pranzo, una sosta pranzo. Abbiamo trovato anche un piccolo supermercato, dopo facciamo un po' una piccola spesa di quello che ci manca. Piccola, è la Lidl. La Lidl. Quello è tutto piccolo. Oggi andiamo di Lidl, dai, che da tanto che non compriamo da loro. E poi proseguiamo. Giornata, come avete visto dalle immagini, grigissima, a tratti visibilità zero. Abbiamo trovato tantissima nebbia e probabilmente anche domani sarà uguale, però la strada è questa. E visto il clima transilvanico, per evitare che arrivi qualche vampiro a succhiarci il sangue, ci facciamo anche una bella strofinata d'aglio sul pane, una bella bruschetta con l'aglio, l'olio, quello buono. Come ci sta? Sì, ci sta bene, oggi vero? Ci sta, e poi non sai mai chi c'è dietro l'angolo. Infatti, dai, prepariamoci questo pranzetto che la fame è tanta e poi ci aggiorniamo dopo.
La sapete una cosa buffa? Come si chiamano qui in Romania gli sfasciacarrozze? Ne abbiamo incontrato uno adesso con il cartello fuori. Troppo simpatico. Troppo simpatico. Si dice desmembrari. Quindi è un desmembratore delle parti di ricambio della macchina o dei van o di quello che è. Siamo entrati in questo momento nella città di Buzău, spero il cielo che si legga così. C'è un traffico, tutte le volte becchiamo l'ora di punta, e anche perché è l'una e quindi ci sta che ci sia tutto questo traffico, scuola, lavoro. L'aereo dice di andare a sinistra e noi si va a sinistra. L'aereo sulla rotatoria indica di là. Ragazzi, ogni volta che si gira dentro una città in Romania io mi emoziono, perché quando si arriva a una rotatoria... Aspettate, non è per il cibo, ve lo dico subito. Quando si arriva ad una rotatoria la gente mette la freccia nelle rotatorie. Fantascienza, Fantascienza, almeno nella nostra zona. Da In Toscana, noi, nella davvero. nostra zona, nella nostra provincia è fantascienza, ve lo dico. Nelle rotatorie vince chi si incavola di più e gira e con prepotenza E chi arriva più veloce. e chi arriva più veloce. E girano, stanno lì e se la scozzano, come si dice. No, bisogna dire che in Romania sono tutti molto attenti alla guida e nelle città rispettano i limiti, mettono le Vero. frecce. Quando ci sono gli attraversamenti pedonali si fermano 200 metri prima. Diligenti, direi. Sono molto bravi alla guida. Solamente nelle strade extraurbane hanno il piede un po' pesante. Sì. Ma al di là di quello bisogna dire che in Romania si guida tranquilli. Sono fanatici dei sorpassi, Sì. ecco, diciamo così, nel senso che non riescono, probabilmente hanno anche macchine importanti, rombanti, belle con cilindrate potenti e quindi comunque, ma abbiamo visto anche persone con utilitarie che comunque non riescono a stare dietro. Noi non andiamo velocissimi ovviamente con tutta la nostra casa al seguito, però loro sorpassano in punti anche secondo noi dove non sarebbe assolutamente da sorpassare. Quindi questa diciamo è l'unica pecca. Poi per il resto invece c'è l'altra faccia della medaglia, e quando sono in città, nei centri urbani, sono proprio diligenti veramente con la freccia quando girano e tutto quanto. Comunque sia, se uno si chiedesse ma è sicuro guidare in Romania, io mi sento di rispondere assolutamente sì. Mira il dito cosa sta indicando. No, mira questo. Mamma mia, guardate che delizia. Cosa hai fatto? Guacamole. Guacamole. Buono buono. Questo significa che siamo finalmente a tavola. Ah, pensavo tu dicessi questo significa che siamo in estate. Magari ragazzi. In questi 2 giorni ci siamo spostati, guidato, mangiato, dormito. Però ne varrà sicuramente la pena, perché tra poco, non ve lo dico, ora mangio e poi ci rivediamo più tardi. Scusa, gli roviniamo la sorpresa, se no, dai. No, infatti, ora io non mi voglio rovinare il pranzo, quindi Dovete stare con noi, noi fino a quando farete super wow. rimaniamo in trepida attesa mentre noi mangiamo. Ci vediamo più tardi. Il pranzo, ragazzi, tutto bene, vi tranquillizzo, tante volte aveste dei dubbi. Abbiamo mangiato, siamo ripartiti dal parcheggio vicino al parco di Buzău e stiamo andando ancora più a sud. Che cosa c'è più a sud della Romania? Abbiamo un passaggio a livello senza barriere, ma con il segnalatore acustico. E ora aspettiamo che passi il treno, via. Roba d'altri tempi.
Ed ecco a voi Parigi! Parigi? Ma perché? Ma come? Ma forse abbiamo sbagliato a usare la mappa? Scherzetto! Scherzetto! Ecco a voi l'Arco di Trionfo di Bucarest! Anche in coro l'abbiamo detto. Ragazzi, siamo a Bucarest! E guardate che cielo, che sole! Ve l'avevo spoilerato, un pochino ve l'avevo spoilerato. Sentite i clacson che ci salutano, il nostro arrivo. Bella caotica. Ora vi racconteremo qualcosa su questo Arco di Trionfo che in tutto e per tutto veramente ci riporta nella città parigina. Vi diamo due informazioni su questo Arco di Trionfo che volutamente in tutto e per tutto vuole assomigliare all'Arco di Trionfo di Parigi. È stato innalzato per commemorare la vittoria della Prima Guerra Mondiale. Quindi nell'anno 21-22 sono iniziati i lavori, ma la costruzione era un po' posticcia e instabile perché inizialmente si era creata una struttura in legno e gesso. Ovviamente si resero conto ben presto che non poteva essere definitiva, in quanto parte del legno poi era marcito e si stava deteriorando. Quindi nel 1935 è stato in parte demolito e rivestito completamente di granito, il materiale di cui è fatto tutt'oggi. Quindi oggi lo vedete in tutto il suo splendore e lo vedete anche da molto lontano perché è alto 27 metri, quindi piuttosto imponente, come avete ben potuto vedere. Il 1° dicembre di ogni anno si celebra la festa della Romania e in questo punto della città, sotto all'arco, ovviamente si concentrano parate militari, festeggiamenti vari. Pare esserci luci e colori, quindi dovrebbe essere una bella festa. Ho trovato pane per i miei denti, che panino gigante. Che fame, guardate che bellezza. Stiamo attraversando questo bellissimo parco con questo lago che vi trasmette un senso di pace e di tranquillità che uno non si potrebbe mai aspettare all'interno di una capitale europea. È proprio così. Ci troviamo infatti nel mega super iper parco Herastrau, così come lo chiamano gli abitanti. Di fatto è un grandissimo appezzamento di terreno che circonda l'ansa del fiume e che poi è stato bonificato, pensate, nel 1935. Sì, perché questa era una zona interamente paludosa e il governo ha fatto in modo di, appunto, come vi dicevo, di prosciugare tutta questa palude e di crearci fortunatamente questo meraviglioso parco. È intitolato al re Mihai I di Romania ed è il fiore all'occhiello, l'orgoglio di tutti gli abitanti di Bucarest, perché lo frequentano e non solo, è attivo ovviamente soprattutto nelle stagioni primavera e estate, ma vi possiamo assicurare che anche oggi sabato, già di mattina presto, c'è un sacco di persone. Questo megaparco è diviso in due zone, due macro zone. C'è una zona dedicata al fitness, al jogging, quindi attività diciamo all'aria aperta. Addirittura c'è il campo da golf. Quello ci ha stupito. Quindi pensate quanto possa essere enorme. Esatto, giochi per bambini, chioschetti che vendono di tutto di più, con panchine con alberi all'ombra bellissimi, quindi zona relax. Poi c'è un'altra zona che è una zona più culturale, con sale, mostre, congressi, c'è un museo molto importante e altre attività artistico-culturali. Ora attraversiamo questo ponte che ci porta dentro un'isola, perché dentro al lago c'è anche un'isola che prende il nome di Isola Trandafirol. Non è proprio così. Non è così, però insomma capiteci. Comunque c'è non ci riusciamo ragazzi, non ci riusciamo con le pronunce rumene, è impossibile. Scusate, ce lo scrivete che vi facciamo ridere, ma non ci riusciamo. Comunque c'è questo ponte d'ingresso e poi ce n'è un altro di uscita.
Qui si capisce meglio la conformazione di tutto il lago e dell'isoletta. Noi siamo entrati da questo punto e ora la attraversiamo tutta fino a uscire poi da quest'altro lato. I lavori, leggiamo qui da questa mappa, sono stati ultimati nel 1951 e pensate un po', questo ci ha sorpreso, tutta l'estensione del parco arriva a 187 ettari. All'interno dell'isola abbiamo questa piazza raffigurante le 12 stelle dell'Europa e tutto intorno vediamo i busti di coloro che sono stati considerati i padri dell'attuale Europa Unita. Qui abbiamo addirittura la statua di Altiero Spinelli. E qui chi c'è? C'è Alcide De Gasperi. Come avete visto, i nostri calcoli erano esatti. Abbiamo passato 2 giornate veramente grigie, con la nebbia, senza il sole, ma sapevamo che oggi il cielo ci avrebbe assistito. Lo sapevamo. Lo sapevamo, ebbene sì, ve lo possiamo svelare. E quindi vi abbiamo portato in questa bellissima città con il sole! Con il sole! E vai! Che è tutta un'altra cosa, ragazzi, è tutta un'altra cosa. Questo parco con questi colori ancora autunnali, perché guarda, cioè, Sì. queste foglie belle, gialle, arancio, cioè senza sole capite bene che sarebbe tutto più triste. Sì. E comunque le temperature non sono poi così fredde, vero? Si sta bene, dai. No, allora, il quando c'è sole. il sole pieno così, sì. Stamattina era tutto ghiacciato fuori da Charlie, eh. Ma con il non sole. abbiamo guardato la temperatura, ma forse è meglio così. Sì. Comunque siamo sulla pista ciclabile, spostiamoci. Di chi è questa stella? Del mitico Michael Jackson, ragazzi. Siamo entrati in un angolo di paradiso all'interno del paradiso. Una zona del parco è riservata al giardino giapponese. È tutto recintato con fiumiciattoli, che al momento non c'è l'acqua, però si vede che in primavera ci sarà, ponticelli, steccati, un prato bellissimo con tanti alberi. E che cosa sono? Alberi di ciliegio, che come ben sapete in primavera quando fioriscono diventano tutti colorati di rosa, bianco e rosa. Quindi abbiamo visto delle foto su internet, sono meravigliosi, veramente è una foresta di colore in questa zona. Ora purtroppo siamo fuori stagione e quindi le vediamo senza foglie, senza fiori, niente. Però c'è un bellissimo gruppo di ragazzi che stanno facendo Tai Chi. E quale posto migliore di questo? E ora con lo stesso passo felpato di Charles de Gaulle lasciamo definitivamente il parco e andiamo a prendere la metropolitana che ci porterà nella parte centrale della città. Il cuore. Il cuore. Entriamo sottoterra. Ci metrizziamo. Noi siamo animali metropolitani, ragazzi. Certo, più che altro animali direi. Sì, ma le metropolitane a noi ci sono sempre piaciute. È vero, spirito underground. Stația Piața Romană, cu peronul pe partea dreaptă. Usciti dalla metropolitana, andiamo a rivedere la luce.
Prima fermata della metropolitana, ci troviamo in piazza Uniri, una delle piazze più grandi con una fontana che purtroppo in questo momento è senza acqua. E anche a luci spente. Abbiamo visto delle foto sul web, sempre tutta illuminata, quindi probabilmente la sera in temperature più consone ci sono anche degli spettacoli di giochi di luce e di acqua. Insomma, dovrebbe essere bella se venite primavera-estate. Una nota sulla metropolitana: abbiamo fatto alla fine i biglietti con l'abbonamento giornaliero che costano solamente 8 lei, praticamente 1,60 € a testa, e potete prendere tutte le metropolitane che vorrete. Esatto, sì, sono molto economici i trasporti qui a Bucarest, come poi nel resto della Romania. Anche l'autobus, la prima tappa che abbiamo fatto, abbiamo speso pochissimo, 60 centesimi. 60 centesimi al cambio. Quindi ora riprendiamo la metropolitana e raggiungiamo uno dei posti più iconici non solo di Bucarest ma della Romania, se non del mondo, ma ora lo scoprirete tra pochi secondi. Con la nostra amica metropolitana siamo arrivati finalmente al Palazzo del Parlamento, l'emblema di Bucarest. D'altra parte è una città immensa, pensate che conta circa 2,5 milioni di abitanti. Non è altissima come quota perché siamo soltanto a 70 metri sul livello del mare, però è molto estesa, quindi diciamo che la metropolitana è senz'altro, gli autobus sono senz'altro obbligatori, almeno per noi, per visitarla. Qui ci troviamo nella parte centrale. Questo colosso alle mie spalle è il Palatul Parlamentului, ovvero, come vi dicevo prima, il Palazzo del Parlamento, che è famoso in tutto il mondo. È stato costruito nel 1984, o meglio voluto fortemente, dal leader del Partito Comunista Nicolae Ceausescu, nel suo periodo d'oro dittatoriale. Non ho usato a caso la parola colosso prima, perché è il secondo edificio amministrativo più grande del mondo, successivo solo al Pentagono, ed il terzo più grande per volume dopo Cape Canaveral e dopo la Grande Piramide in Egitto. L'edificio è stato progettato dall'architetto Anca Petres e conta, pensate un po', 12 piani, 4 livelli sotterranei con addirittura un bunker antiatomico. È stato arredato con i migliori materiali rumeni, è il lavoro di anni di tantissimi artigiani del paese. Oltre che gli uffici del Parlamento della Romania, serve anche da centro congressi. Viene anche definito dai rumeni il simbolo della megalomania del dittatore Ceausescu. È stata definita una follia perché il dittatore Ceausescu andò in visita al Parlamento nordcoreano e lì gli venne l'idea di costruire l'edificio più grande al mondo. Diciamo così, prese la palla al balzo, come si suol dire, quando nel 1977 un forte terremoto rase al suolo parte della città. Quindi lui volse a suo favore questo momento e iniziò a costruire questo che è tuttora uno degli edifici più maestosi del mondo. Pur di accontentare il proprio ego, Ceausescu praticamente non si fece nessuno scrupolo, distrusse templi, fabbriche, ospedali, edifici con valore storico pur di costruire questo edificio, lasciando senza dimora circa 40.000 persone. I lavori di costruzione di questo edificio durarono, pensate un po', 5 anni, ma furono 5 anni di turni incessanti di 24 ore su 24. Furono impiegati circa 20.000 lavoratori, alcuni dei quali persero la vita proprio per questi turni estenuanti che vi dicevo. Sembra che alcuni operai siano rimasti sepolti là sotto metri cubi di cemento. Il Parlamento si estende su una superficie di 365.000 metri quadri con 1.100 stanze. Il colosso è lungo 240 metri e largo 270 e per la quantità di materiale impiegato è anche l'edificio o uno degli edifici più pesanti al mondo. Attraversiamo le strisce.
Mamma mia. Spazzolate via i panini, perché oggi ci siamo muniti di pranzo al sacco. Ci apprestiamo a chiudere questo video. Bisogna dire che comunque la città si gira molto bene anche a piedi, con i mezzi. Ci siamo sempre sentiti sicuri e tranquilli. Ogni volta che attraversiamo la strada che abbiamo attraversato sulle strisce, le macchine si sono fermate 200 metri prima. È vero, è vero. Cioè è una città che si gira bene anche con un mezzo proprio. Quindi se volete visitare la Romania non vi fate problemi, questo è quello che vi vogliamo far passare, di venire con un vostro mezzo. Per qualcuno che ha il camper potrebbe essere magari più semplice, e quindi ci sono molteplici soluzioni e veramente la viabilità è buona, e non è vero che i rumeni sono indisciplinati alla guida. No, sono molto bravi. Ripeto, hanno un pochino il piede col sorpasso facile, ma qui in città il discorso è un po' diverso. La polizia è molto attenta e severa, quindi vi potete tranquillamente sentire sicuri. E se qualcuno ce lo chiedesse, perché è successo che ce l'avete chiesto, com'è la Romania, e noi possiamo tranquillamente dirvi che è un paese tranquillo e sicuro. È un paese meraviglioso e anche molto sicuro. Noi ora chiudiamo il video, ma non il tour della città, che potrete continuare a vedere nel prossimo episodio. Perché noi ora, dopo il pranzetto, dobbiamo smaltirlo. Quindi proseguiamo, vi mandiamo un bacione grande, grazie di aver seguito il video fino a qui. Mi raccomando, non vi perdete la seconda parte di Bucarest, perché voglio dire, c'è ancora tanta da vedere. Meravigliosa Bucarest, anche la signora che è passata conferma. È meravigliosa, ci ha sentito parlare in italiano. Ci sono tanti italiani che abbiamo trovato oggi. E grazie ancora, mettete un like se vi fa piacere, condividete i nostri video, lasciateci un commento, a noi fa sempre piacere. Ciao, a presto, ciao.